ne sono rimaste solo tre, nel centro di quella che un tempo era la Pavia delle Cento Torri, descritta dal Petrarca e da Boccaccio. Tre torri altissime, segno distintivo di potere delle grandi famiglie, in una Pavia che era stata capitale del regno longobardo e poi di quello italico, e che continuò a coltivare il suo sogno regio con i Visconti, che si dichiaravano legittimi eredi dei Longobardi. Pavia ha tanto, storicamente è enorme, perché è stata capitale italiana per più di sei secoli, per cui qui abbiamo delle realtà meravigliose come la nostra università. La prima cultura universitaria è nata addirittura 300 anni prima di quella di Bologna. Una città, Pavia, ricca di storia e per definizione colta, orgogliosa della sua università e di edifici portentosi come il Castello di Pavia, espressione ostentata della potenza viscontea. E questo qui era la reggia dei Visconti, praticamente. Qui loro si sono innamorati della provincia di Pavia. In provincia di Pavia hanno fatto delle cose memorabili: la Certosa, la piazza Ducale, di Vigevano, piazza più bella del mondo. Noi abbiamo delle grandezze, proprio derivano tutti da questa famiglia. A pochi passi il Ponte Coperto, uno dei simboli della città, con la caratteristica copertura a tetto. Sull'altra sponda Borgo Ticino, pittoresco quartiere di pescatori ricco di osterie tipiche. Il nostro Tesin è la nostra vita, il fiume è bello per eccellenza. Anche ancora adesso è il fiume azzurro. La Basilica di San Michele Maggiore è un capolavoro dello stile romanico pavese. Qui, tra l'altro, ebbe luogo nel 1155 l'incoronazione di Federico I, detto il Barbarossa. La chiesa di San Pietro in Ciel d'Oro, altra splendida chiesa romanica risalente all'epoca longobarda, colpì l'immaginazione di Dante, che la citò nel decimo canto del Paradiso. Al suo interno si trova l'Arca di Sant'Agostino, un capolavoro marmoreo del 300, che sovrasta una cassa d'argento contenente i resti del grande santo e filosofo della cristianità. Dio ci è sempre vicino. Dio più fraterno di ogni fratello e più amichevole di ogni amico e più amorevole di ogni amore.